Musica Ciao a tutti e benvenuti ad Anteprima Cinema, vediamo insieme tutte le news di oggi. È la moda del momento, portare sullo schermo i cartoni animati che hanno fatto un po' la storia dell'infanzia di tutti. Stavolta è il momento dei puffi, i piccoli omini blu arriveranno sul grande schermo grazie a Columbia e Sony Pictures, diretti da Raya Gosnell. Il cast di doppiatori è interessante, parteciperanno la cantante Katy Perry, George Lopez, Alan Cumming, Neil Patrick Harrison e Jonathan Winters. In Wall Street, Il Denaro Non Dorme Mai, assisteremo al ritorno sul grande schermo di Gordon Gekko, già interpretato da Michael Douglas 13 anni fa. Il film, diventato un culto del cinema americano, ha oggi il suo seguito cronologico. Ed il regista Oliver Stone ha dichiarato di non aver avuto grosso piacere, data la situazione economica odierna, ad adentrarsi nuovamente nel mondo della finanza. Il film, che uscirà negli States il 23 aprile, ha come protagonisti, oltre a Douglas, anche Josh Brolin, Frank Langella e Susanne Sarandon. Anche Zack Snyder, il regista di 300, si è dato al 3D. Il regista tornerà in sala con Legend of Guardians, fantasy di animazione realizzato in computer grafica e tecnologia 3D. Pare che il film utilizzi lo stesso rendering di A Christmas Carol. Legend of Guardians è tratto dalla collana di romanzi scritti da Catherine Leskay. Ed è tutto, vi lascio con il trailer di oggi. Ed è tutto, vi lascio con il video. Ed è tutto, vi lascio con il video. They're gonna kick you out of here Sorry I had another nightmare last night I can't tell what's real anymore Is there anybody else Out there that this is happening to? Every time that I dream There's always this man That's his mark, isn't it? Freddy Oh my god, you've seen him do Who are you? Remember me It's me, it's you, it's Dean, it's Jesse, Chris He's in all of our heads, Nancy We gotta stop this How? Don't fall asleep I haven't slept in three days We're running out of time At the 70 hour mark, the insomniac will begin to experience micro naps It means you're dreaming, but you don't know it Even if you're awake Oh god No No, just me What is he gonna stop? What does he want from us? Why are you screaming? I haven't even caught you yet I don't want to wake up I'm gonna give you a little something that'll put you right to sleep No, no, no This might sting a bit And for today it's all Arrivederci Alla prossima puntata Arrivederci Arrivederci Alla prossima puntata I haven't even seen somewhere In Firm They miss you We'll be way We miss you We'll be Garden